si racconta di un fanciullo che aveva perduto il senso della gravità uomini se in voi guardo il mio spavento cresce nel cuore io senza voce e moto voi vedo immersi nell'eterno vento voi vedo fermi i brevi piedi al loto ai sassi all'erbe dell'area terra abbandonarvi e pender giù nel vuoto voi non siete il bosco che si afferra con le radici e non si getta in aria se d'altrettanto non va su sotto terra oh voi non siete il mare cui contraria regge una forza un soffio che si effonde laggiù dal cielo e che giammai non varia eternamente il mar selvaggio l'onde protende al cupo e un alito incessante piano al suo rauco rantolar risponde ma voi chi ferma a voi quassù le piante vero è che andate gli occhi e il cuore stretti a questa informe oscurità volante che fisso il mento e gli anelanti petti andate ingombri dell'oblio che nega penduli o voi che vi credete eretti ma quando il capo e l'occhio vi si piega giù per l'abisso in cui lontan lontano in fondo in fondo è il luccichio di vega allora io sempre io l'una e l'altra mano getto a una rupe a un albero a uno stelo a un filo d'erba per orror del vano a un nulla qui per non cadere in cielo os e la notte almeno lei non fosse qual freddo orrore pendere su quelle lontane fredde bianche azzurre e rosse su quell'immenso baratro di stelle sopra quei gruppi sopra quelli ammassi quel seminio quel polverio di stelle su quell'immenso baratro tu passi correndo terra e non sei mai trascorsa con noi pendenti in grande oblio dai sassi io veglio in cor mi venta la tua corsa veglio mi fissa di laggiù coi tondi occhi tutta la notte la grande orsa se mi si svella se mi si sprofondi l'essere tutto l'essere in quel mare d'astri in quel cupo vortice di mondi veder d'attimo in attimo più chiare le costellazioni il firmamento crescere sotto il mio precipitare precipitare languido sgomento nullo senza più peso e senza senso sprofondar d'un millennio ogni momento di là da ciò che vedo e ciò che penso non trovar fondo non trovar mai posa da spazio immenso ad altro spazio immenso forse giù giù via via sperar che cosa la sosta il fine il termine ultimo io e te di nebulosa e nebulosa di cielo in cielo in vano e sempre dio grazie a tutti